Ehi ciurma, bentornati nella baia. Oggi si scende davvero nelle profondità di un mondo d'acciaio per esplorare un titolo ambizioso, Made in Italy, che unisce azione stealth, momenti platform e una spruzzata di momenti Michael Bay. Steel Seed, dai creatori di Close to the Sun, un'avventura distopica, cupa, ma anche estremamente affascinante. E rimanete fino alla fine perché sto per spiegarvi perché vale la pena acquistarlo oppure no. E quindi, sigla! La baia di Ben! La baia di Ben! Siamo in un futuro distopico. La superficie terrestre è diventata invivibile dopo un grande cataclisma e a dominare adesso sono le macchine, che hanno relegato gli esseri umani nelle profondità di un'enorme struttura sotterranea costruita proprio da loro. La protagonista è Zoe, la figlia di uno scienziato che forse, e dico forse, ha trovato una soluzione per salvare ciò che resta dell'umanità. Ad accompagnarla in questa impresa ci sarà Kobe, è un piccolo drone volante che non solo vi aiuta nei vari puzzle esplorativi, ma diventa un vero e proprio compagno d'avventura. Insomma, senza fare spoiler, è una storia che corre dritta, senza troppi fronzoli, con qualche riflessione interessante sul rapporto uomo-macchina e sul senso della sopravvivenza dell'essere umano stesso. Come si evince anche dall'intervista al CEO Carlo Ivo Alimo Bianchi, mannaggia le sue origini brasiliane, 3 chilometri di nome e alla fine Bianchi, un comunissimo cognome italiano. Steel Seed è un titolo AA premium, come dice lui stesso. E a proposito, andate a recuperare l'intervista. Con un gameplay scandito quasi al secondo tra sezioni platform ispirate a Tomb Raider e Uncharted, combattimenti all'arma bianca con una cazzo di spada laser enorme, fasi stealth classiche, e adesso vi spiegherò classiche cosa significa, e come li ha definiti Carlo, una serie di momenti Michael Bay, che sarebbero delle sequenze frenetiche dove tutto crolla, bisogna solo correre, saltare, insomma sopravvivere. Il cuore del gameplay, ragazzi, non ha una meccanica portante, è un ibrido, un insieme di meccaniche, però sono ben bilanciate. C'è un albero di abilità che è tripartito tra combattimento, abilità per Kobe e abilità di movimento. I punti esperienza si ottengono uccidendo nemici, raccogliendo cristalli oppure altri collezionabili, e proprio grazie a Kobe abbiamo la possibilità di utilizzare la Kobe Vision. Zoe si cala proprio un visore sulla faccia e il controllo passa totalmente al drone, che è utile per scoprire aree nascoste oppure attivare interruttori che non sono raggiungibili oppure trovare strade alternative. Kobe può essere utilizzato anche in combattimento, utilizza diversi tipi di munizioni d'attacco oppure per avere un vantaggio se vogliamo farla stealth, o piazzando trappole, rendendolo molto di più che una semplice compagnia da viaggio, cioè uno strumento che utilizzeremo spesso. Dicevo stealth classico. Il comparto stealth riprende in pieno lo stile classico, cioè camminare accovacciati riduce il rumore, i nemici possono essere eliminati silenziosamente da dietro, dall'alto, si può attirare l'attenzione dei nemici battendo sull'armatura, e attenzione perché i nemici non sono stupidi, non c'è il classico cliché del nemico girato di spalle fermo lì aspettando di farsi uccidere silenziosamente. Ragazzi, mi è capitato di attirare un nemico mentre ero dietro un riparo, stava venendo verso la mia direzione, ho battuto sull'armatura, lui anziché essere incuriosito e venire da me, e quindi significava eliminarlo certamente, cioè si mette in allerta, fugge e torna coi rinforzi per cercarmi. Ragazzi, è una cosa mai vista prima. Il sistema di combattimento invece, quando le cose vanno male, è molto ispirato a Star Wars Battlefront. Ci sono attacchi leggeri, pesanti, caricati, si può schivare, si può fare il lock-on sul nemico, e addirittura ho ritrovato cose che non vedevo da tantissimo tempo, i QTE, i Quick Time Events, in quei momenti più intensi. Per esempio, un robot bombarolo mi si è avvinghiato addosso ed è partito un Quick Time, e quindi, anche se non me l'aspettavo, fortunatamente ho avuto la prontezza di indovinare la sequenza di tasti e quindi mi sono riuscito a liberare. Ma è stato veramente spettacolare ritrovare questa meccanica in un gioco del 2025.
2005. Cioè ragazzi, alcune cose addirittura sono talmente vecchie che inserirle oggi è una novità. E a proposito di quel sapore old school che ho respirato subito, che io venendo dall'old school, l'impronta old school del gioco, ragazzi, l'ho riconosciuta subito. In quella certa rigidità dei movimenti, in quelle animazioni dei nemici forse un po' troppo schematizzate, oppure nella prevedibilità di alcuni dei loro pattern. Però non sto dicendo che questo è un difetto, almeno per me, anzi, per me è un valore aggiunto. Graficamente, ragazzi, SteelSeed punta sulla spettacolarità degli ambienti. Certo, l'ambiente sarà sempre metallico, tra acciaio, luci al neon, colate di ferro fuso, ambienti industriali. Siamo pur sempre all'interno di una struttura chiusa, creata dalle macchine, quindi non ci possono essere prati verdi, cieli azzurri, mari sconfinati, eccetera. Però cambia spesso pelle. Una volta sei nel buio pesto con solo la torcia di Kobe a illuminarti la strada, altre volte tutto prende gradazioni di giallo, rosso, arancione, con l'aria addirittura che tremola per il calore delle colate di metallo fuso che scorrono. E inoltre c'è una regia dinamica, quindi non avremo sempre la solita inquadratura con personaggio centrale, camera alle spalle a inseguimento. Ci saranno cambi di inquadratura e di scena, ci saranno momenti in cui l'inquadratura si sposta da lontanissimo, fa una panoramica e ci sarà il personaggio che si muove lateralmente, oppure isometrica dall'alto, ci segue da dietro a tre quarti in alcune scene scriptate frenetiche dove l'attenzione sarà richiamata su quello che sta succedendo, non sul personaggio. Insomma ragazzi, Storm in a Teacup direi che se l'è giocata benissimo, pur rinchiudendoci all'interno di una prigione d'acciaio. E poi, raga, ottimo doppiaggio italiano con voci di alto livello, una colonna sonora studiata proprio per accompagnare i momenti più intensi ed emozionali. SteelSeed non è sicuramente un gioco perfetto, ma è proprio questo il punto. Il fatto che mi abbia ricordato in un tempo in cui la perfezione tecnica non ce ne fregava nulla, non era tutto, perché ci divertivamo lo stesso. Quel tempo in cui bastava un buon gameplay, una storia dritta al punto, un'ambientazione coerente che ci tenesse incollati allo schermo. Questo fa SteelSeed. Se amate l'action stealth alla Tomb Raider, soprattutto degli ultimi Tomb Raider, oppure alla Metal Gear, con una forte componente narrativa e delle bellissime ambientazioni dark sci-fi, ragazzi, allora SteelSeed fa per voi. E poi, raga, basta girarci intorno, è un gioco italiano di un team che ha già dimostrato di saperci fare con Close to the Sun, anzi recuperatelo se ancora non l'avete giocato, e con SteelSeed puntano ancora più in alto. Quindi, a parere mio, supportarli non solo ha senso, ma è anche un nostro dovere. Un team italiano altamente capace va aiutato soprattutto da parte nostra all'interno di questo mercato sconfinato altamente competitivo. Ma andiamo al succo del prima di comprare. Perché comprarlo? È un action stealth vecchia scuola ben costruito, il gameplay è vivo e molto ritmato, varia continuamente, le ambientazioni sono affascinanti, c'è una bellissima regia e un ottimo comparto tecnico. Ragazzi, a questo a cuore, ma soprattutto c'è l'ambizione del team di arrivare a livelli ancora più alti. E ripeto, nel caso nostro, perché comprarlo? Perché è fatto da un team italiano che, sebbene sia indipendente, ragazzi, hanno lavorato benissimo. È un AA premium. E invece, quali sarebbero i motivi per non comprarlo? Se cercate e giocate solo giochi super rifiniti e puliti nei controlli, se non amate la struttura old school di questo gioco, se non amate i giochi con ambientazione chiusa e se proprio non riuscite a sopportare le sezioni stealth e le sezioni platform abbastanza scriptate. SteelSeed è un piccolo grande progetto, non è un AAA, ha molto carisma, ha molto stile, ma soprattutto, raga, c'è la sostanza. E a noi della Baia piacciono proprio questi giochi qui, imperfetti ma con un'anima, e ci piacciono e come. Se vi è piaciuto Close to the Sun, se amate l'action stealth con ambientazioni dark sci-fi, distopica, e se volete supportare uno studio italiano
coraggioso, date una chance a Steel Seed. E se siete arrivati fin qui, lasciate un like al video se vi è piaciuto, iscrivetevi e magari, raga, tasto grazie, qualche doblone nel forziere della baia per supportare anche il canale, e soprattutto fatemi sapere tra i commenti se vi piace Steel Seed e se avete intenzione di acquistarlo. Dal Capitano Ben è tutto, vi aspetto nella baia, un saluto marmaglia. Ah, e occhio ai droni, Oh oh!